dove ci siamo? allora aspetta, non voglio assurdo la laglia di sotto eh, c'è il campello, quella roba lì da lì, dove? sono venuto a fuori qui? si, come la del vinto? qui è la della vista ah beh, quella del vinto la parte da là la parte del vinto la parte del vinto è anche dentro e a fare questo vinto qui e poi gli faccio il vinto qui la parte del vinto vai vai giro avanti dietro giro mano sul petto a sinistra due ehi così c'è basta cambiamo? no, avanti cambiamo dai gestiano occhio, vai perfetto ancora attenzione, giro sotto e giro sopra vai giù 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 mano su, mano mano giro stop giù e avanti mi piu? tasso giù e avanti dietro 는데 avanti No, avanti, avanti, Cristiano, ok, su, giù, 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 mano alta, mano, mano, giù, mano destra, ehi, destra, tutte e due, mano, balletto, bacio, ok, avanti, dietro, avanti, dietro, avanti, dietro, sinistra, ehi, vai, era fatta, alla, ehi, gestione, e di piano, vai, smala, smala dopo, ok, giù, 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 mano su, ok, giù, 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 giù Giro, avanti, indietro, giro, avanti, indietro, giro, avanti, indietro, giro a sinistra Ondeggiare, ondeggiare, ondeggiare Vai, eccitio Andiamo a battaglia Giù, per maniera, giù Su, giù, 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 giù Mano, mano, giù, balletto, ok, destro due mani giù bacio due mani balletto bacio ok